Preghiamo assieme. Padre nostro, vogliamo ringraziarti di tutto cuore perché ci hai donato un'altra giornata di vita e di grazia. In modo particolare questo è un santo sabato, un speciale memoriale che tu ci hai offerto fin dalla creazione per poterci ricordare di te, per poterci ricordare che tu sei il nostro grande Dio, sei colui che ci ha creati e sei colui che ci vuole riscattare. Ti ringraziamo, Padre, per tutto quello che fai per noi, nel nome di Cristo Gesù. Amen. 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 Prima di invitare in questi momenti il nostro ospite, il nostro invitato, il dottor Bello Berger, vorrei tanto ringraziarvi per questo tempo speciale che vi siete messi da parte. Mi rendo conto che molti di voi sareste potuti essere probabilmente in tanti altri posti. Vi ringraziamo per la presenza, vi ringraziamo perché avete ritenuto importante questo incontro e sono certo che sarà una grande benedizione per tutti quanti noi. L'argomento che andremo a trattare, come dicevo anche nella preghiera prima, è un argomento molto importante perché si tratta della salute, quella salute che Dio vuole offrirci giorno per giorno affinché possiamo stare bene, fisico, mente e spirito. Perciò, senza troppi indugi, vorrei invitare il dottore e allo stesso tempo vorrei invitare anche Yolande perché ci aiuterà nella traduzione. Bonjour à tous. Buongiorno a tutti. C'est une grande joie, un privilège pour moi d'être pour la première fois à Milan. È una grande gioia, anzi un privilegio per me essere qua per la prima volta a Milano. Merci aux organisateurs. Ringrazio chi ha organizzato tutto, gli organizzatori. Pendant plus d'un an, on n'a pas pu voyager à cause de l'épidémie. Per più di un anno non abbiamo potuto fare dei viaggi per colpa dell'epidemia. Et maintenant, on nous annonce encore qu'il y a un autre variant qui arrive. E oggi ci annunciano che c'è un'altra variante che sta arrivando. Mais on a la joie d'être ensemble aujourd'hui. Ma noi abbiamo la gioia oggi di essere insieme, di stare insieme. Le sujet qu'on m'a demandé de traiter avec vous, c'est la dépression. L'argomento che mi è stato chiesto di trattare, di vedere insieme a voi è quello della depressione. L'anxiété et la dépression. L'ansietà e la depressione. On a, pendant l'année passée, dans le monde entier, organisé l'anxiété et la dépression. L'anno scorso nel mondo intero c'è stata un'organizzazione dell'ansietà e della depressione. Il y a de multiples causes à la dépression. Ci sono tante cause alla depressione. Mais on a vu beaucoup de gens à la suite du confinement et des informations répétées où on faisait rentrer les gens dans l'hôpital, on voyait la réanimation, les gens étaient anxieux et Si sono visti tanti ingressi in ospedale, tanta gente in rianimazione, tanta malattia e per cui la gente è diventata ansiosa. La dépression, c'est une maladie qui touche le cerveau. La depressione è una malattia che colpisce il cervello. Le cerveau est fait de milliards de cellules connectées entre elles par des câbles électriques. Il cervello è costituito di miliardi di cellule connesse fra di loro attraverso dei tipi di cavi elettrici. Au cours de la vie, le cerveau est le dernier organe à atteindre sa stature à l'âge de 20 ans.
Nel corso della vita il cervello è l'ultimo organo a raggiungere la sua completa formazione all'età di 20 anni. À l'âge de 7 ans, le cerveau a presque sa taille normale, All'età di 7 anni il cervello ha quasi la sua forma normale, mais les connexions ne se font qu'à l'adolescence. ma le connessioni si fanno unicamente nell'adolescenza. Un enfant entre 4 et 5 ans apprend énormément de choses, il découvre le monde, Un bambino all'età che parte dai 4 ai 7 anni impara tante cose e scopre il mondo. plus de 45% de toute l'énergie de l'alimentation est uniquement dédiée pour le cerveau. Più di 45% dell'energia ricavata dalla nostra alimentazione è usata unicamente per il nostro cervello. Donc le développement du cerveau est très important pour les développements intellectuels, les capacités mentales. L'alimentation est essentielle dès le plus jeune âge. Quindi lo sviluppo del nostro cervello è essenziale per lo sviluppo intellettuale nostro e l'alimentazione è fondamentale per questa questione. À l'âge de l'adolescence, la structure mentale de l'adulte va se mettre en place. All'età dell'adolescenza la struttura mentale dell'adulto si metterà in forma Et les connexions électriques du cerveau vont se multiplier par centaines. e le connessioni elettriche del cervello andranno a moltiplicarsi a centinaia. Une seule cellule du cerveau peut avoir plus de 1000 connexions avec ses voisines. Una sola cellula del cervello può avere più di 1000 connessioni con le sue vicine. Et il y a certaines cellules du cerveau qui peuvent avoir jusqu'à 100 000 connexions. E ci sono alcune cellule specifiche del cervello che possono avere fino a 100.000 connessioni. Chaque connexion doit être isolée Ogni connessione deve essere isolata parce qu'il y a un courant électrique qui passe. perché c'è una corrente elettrica che passa. Et si l'alimentation n'apporte pas la substance pour isoler, E se l'alimentazione nostra non ci dà questa sostanza che andrà ad isolare la cellula, les connexions entre les cellules ne peuvent pas se développer. le connessioni tra le cellule non potranno svilupparsi. Et actuellement, on a une mondialisation de l'alimentation. Ora però abbiamo una mondializzazione dell'alimentazione. Par exemple, actuellement, en Amazonie, on coupe 20 terrains de football chaque jour de forêt amazonienne pour planter du soja. Ad esempio, in questo periodo in Amazzonia ogni giorno si tagliano 20 terrains de football. 20 stadi di calcio di alberi per poter piantare della soia. Mais c'est un soja très spécial. Ma questa soia è molto speciale. C'est un soja transgénique È una soia transgenica qui a été modifié che è stata modificata pour résister à un pesticide. per resistere a un pesticidio. Un pesticide qui détruit tout, Questo pesticidio distrugge tutto, sauf le soja transgénique. tranne la soia transgenica. Et ce soja modifié, il est contaminé par ce pesticide E questa soia modificata è contaminata da questo pesticidio et il est utilisé uniquement pour nourrir les vaches qui vont faire le hamburger de chez McDo. quindi è inquinata, questa soia è inquinata da questo pesticida e questa soia è usata unicamente per nutrire le mucche che saranno usate per fare gli hamburger del McDonald's. Il y a des grandes fermes de 200 000 vaches. Ci sono quindi delle fattorie immense di 200.000 mucche
qui mangent que ce soja-là. che mangiano unicamente questa soia. Les pesticides passent dans la vache, I pesticidi passano attraverso la mucca, le pesticide passe dans le hamburger il pesticida va anche nell'hamburger et les enfants mangent les hamburgers. e i bambini mangiano questo hamburger. Et actuellement, on a une augmentation des enfants autistes. E in questo periodo abbiamo un'aumentazione dei bambini autistici. Et une spécialiste américaine de l'autisme, elle a étudié pendant plus de 30 ans les enfants autistes. E c'è una specialista americana che ha studiato per più di 30 anni l'autismo nei bambini, A remarqué que la courbe de croissance des enfants autistes, elle est parallèle à la courbe de croissance d'utilisation du pesticide. e ha notato che la curva che fa vedere quanto cresce l'aumento di autismo nella popolazione, nei bambini, è parallela a quella dell'uso del pesticida. Si bien qu'elle prédit que dans 20 ans, 30% des enfants seront autistes, E quindi si on ne change pas. lei predice che fra 20 anni, se non si cambia nulla, il 20% dei bambini saranno autistici. Alors, dans la société actuelle, notre alimentation mondialisée Nella società attuale, quindi, la nostra alimentazione mondializzata crée des enfants autistes, crea bambini autistici, des adolescents qui n'ont pas les connexions et qui sont violents et suicidaires, adolescenti che non hanno le connessioni e quindi sono violenti e hanno dei sentimenti suicidari, et des adultes qui sont dépressifs. e degli adulti depressi. Et les aînés, à partir de 50 ans, ils sont terrorisés par l'Alzheimer. E i più grandi, dai 50 in su, sono terrorizzati dall'Alzheimer. En Californie, 10% des décès sont liés à l'Alzheimer. In California il 10% dei decessi sono legati all'Alzheimer. Et à partir de 50 ans, 60 ans, dès que quelqu'un oublie les clés, ne se souvient plus, perd la mémoire, il dit est-ce que je vais mourir Alzheimer? E dai 50 anni, appena una persona non si ricorda qualcosa, si dimentica le chiavi di casa, va in panico e dice: ma io morirò di Alzheimer anch'io. Je parlais récemment avec un collègue qui travaille en Suisse au bord du lac Léman. Io poco tempo fa parlavo con un mio collega che lavora in Svizzera vicino al lago Léman, Une jolie région qui ressemble au lac de Caume, merveilleux, che è una bellissima regione, quella lì che somiglia molto al lago di Como, una meravigliosa regione, avec une population assez riche. con una popolazione benestante. Je lui dis mais qu'est-ce que tu vois comme maladie ici? Tous les gens sont bien. E gli ho chiesto: ma cosa vedi come malattia qua? Secondo me stanno tutti bene di salute. Il m'a dit la maladie principale c'est la dépression. E mi ha detto: la malattia principale è la depressione. Si les gens sont dépressifs en Suisse, qu'est-ce que ça va être en Afrique alors? Se la gente è depressa in Svizzera, cosa sarà in Africa? Eh bien les gens en Afrique, ils ne sont pas dépressifs, ils sont joyeux. Invece la gente in Africa non è depressa, è gioiosa. Et quand on arrive d'Afrique où j'ai travaillé de nombreuses années, E quando si arriva dall'Africa, dove io ho lavorato per tanti anni, on descend à l'aéroport, si scende dall'aereo, on a l'impression qu'il vient d'y avoir un enterrement. ci sembra che c'è appena stato un lutto quando arriviamo dall'Africa. Personne ne sourit, Nessuno sorride, tout le monde va, personne ne parle à personne. ognuno va per la sua strada, non si parlano gli uni con gli altri. Les gens sont de plus en plus tristes dans les grandes villes et seuls. Le persone sono sempre più triste nelle grandi città e sole. La cellule nerveuse, lorsqu'elle fonctionne, La cellula nervosa, quindi, quando funziona,
sécrète à l'intérieur du noyau et de la cellule qui est là-bas produce all'interno del nucleo e della cellula che è quindi lì des substances qui vont parcourir les connexions. delle molecole che andranno che andranno nelle connessioni. Ces substances parcourent lentement et vont s'accumuler au niveau de la synapse où vous voyez la connexion là, jaune, les deux connexions. Queste molecole quindi andranno lentamente e si accumuleranno a livello della sinapsi. Questa sinapsi è quella che è la giuntura fra due neuroni. Sì. Quella lì. Sono sinapsi quelle. Alors, l'influx nerveux qui part d'ici, Quindi l'influsso nervoso che parte dal nucleo c'est un influx électrique qui va à la vitesse d'une balle de fusil, 100 mètres par seconde. è un influsso elettrico che va alla velocità di una pallottola di pistola, 100 metri al secondo. C'est instantané. È istantaneo. Je pense de bouger le bras il bouge tout de suite. Io penso di muovere il braccio e il mio braccio si muove subito. Mais pour bouger le bras, il faut toujours deux cellules. Ma per muovere il braccio ci vogliono sempre due cellule. Une cellule qui donne l'ordre, qui part du cerveau, Una cellula che dà l'ordine che parte dal cervello et une deuxième cellule qui part de la colonne et qui va faire le travail jusqu'au muscle qui bouge ici. e una seconda cellula che parte dalla colonna vertebrale e darà l'ordine al braccio di muoversi. Un qui donne l'ordre, l'autre qui transmet l'ordre. Quindi uno dà l'ordine, l'altro trasmette l'ordine. Et la transmission est ici. E la trasmissione è a livello della sinapsi. La transmission n'est pas électrique, La trasmissione a livello della sinapsi non è elettrica, elle est chimique. è chimica. Si on grandit la connexion, Se si ingrandisce la connessione, quindi la sinapsi, les produits chimiques sont arrivés, on appelle ça des transmetteurs chimiques, i prodotti chimici arrivano, si chiamano trasmettitori chimici, neurotransmetteurs. neurotrasmettitori, Ils s'accumulent ici au niveau du premier neurone. che si accumulano a livello del primo neurone. Et puis il y a un petit espace microscopique avec le deuxième neurone. E poi c'è un piccolo spazio microscopico tra il primo e il secondo neurone. Quand l'influx électrique arrive, il ouvre la réserve et les transmetteurs chimiques peuvent parcourir l'espace et aller sur un récepteur du deuxième neurone. Quando l'influsso nervoso arriva a livello della sinapsi, si aprono e le molecole chimiche vanno sui recettori del secondo neurone. Dès que le récepteur est activé, l'influx nerveux passe à grande vitesse sur le deuxième neurone. Quando il recettore è attivato, l'influsso nervoso passa a grande velocità sul secondo neurone. S'il y a un problème ici, c'est au niveau de la connexion qui veut bloquer l'influx nerveux. Se c'è un problema, sarà sempre a livello della connessione che bloccherà l'influsso nervoso. Mais les transmetteurs ici, les substances chimiques, ne peuvent pas rester ici sans cesse. Ma i trasmettitori nervosi, quindi le sostanze chimiche, non possono stare sempre nella sinapsi, Sinon, ils transmettraient sans arrêt des influx. perché se no trasmetterebbero sempre in continuazione degli influssi nervosi. Il y a en même temps ici de chaque côté des aspirateurs qui enlèvent immédiatement et qui aspirent le transmetteur. Dès qu'il a touché le récepteur, il est aspiré et recyclé au niveau du premier neurone. Quindi vedete che sui due lati ci sono anche degli aspiratori che captano i prodotti chimici, le molecole chimiche, e le rimandano nel primo neurone e vanno riciclate. D'accord. Lorsqu'on a un déficit en neurotransmetteurs, Quando c'è un deficit in neurotrasmettitori, eh bien, on aura un problème de transmission nerveuse. avremo un problema di trasmissione nervosa. C'est ce qui se passe dans la dépression. Questo è ciò che accade nella depressione.
On a besoin de sérotonine, Abbiamo bisogno di serotonina, qui est une hormone qui nous donne la joie, le bien-être. che è l'ormone della gioia, del benessere. Et lorsqu'elle manque cette substance, E quando manca la serotonina, eh bien, il y a une tendance à avoir un état fragile, dépressif. abbiamo la tendenza di avere uno stato depressivo e fragile. Quels sont les symptômes de la dépression? Quali sono i sintomi della depressione? Pour définir la dépression, Per definire la depressione. il y a des centaines de causes à la dépression, mais on peut les catégoriser en 10. On peut les classer en 10 parties différentes. Ci sono centinaia di cause alla depressione, però possiamo classificarle in 10 categorie. De symptômes. La tristesse profonde, La tristezza profonda, scusate, sans cause, on est juste triste. senza causa siamo semplicemente tristi. L'apathie, c'est on n'a pas envie de faire quoi que ce soit. L'apatia, credo che si dice così in italiano, non abbiamo voglia di fare qualsiasi cosa, non abbiamo voglia di fare niente. On se réveille le matin, on n'aimerait même pas se lever. Ci svegliamo al mattino e non vorremmo neanche svegliarci, alzarci dal letto. C'est pas parce qu'on est fatigué, c'est parce que la vie n'a pas le goût. E questo non perché siamo stanchi, ma perché non c'è più un gusto nel vivere. Tellement que finalement on perd l'appétit Talmente che perdiamo appetito, et on perd du poids aussi. perdiamo anche peso. Parfois il y a de l'agitation et des troubles du sommeil. Spesso siamo agitati e c'è anche un disturbo del sonno, Parce que la vie continue. perché la vita continua. Si la personne a un travail, le patron ne va pas lui demander si elle est fatiguée ou pas. Elle a un travail à faire. Se la persona in questione ha un lavoro, il suo datore di lavoro non gli concederà un tempo, gli dirà tu devi fare il tuo lavoro, e quindi la vita continua. Les problèmes vont surgir dans le travail. Anche i problemi ci sono e sorgono dal lavoro, Dans la famille, in famiglia. elle va pas dormir. Quindi non ci sarà una buona qualità del sonno, Elle pense pendant la nuit. perché di notte si pensa Et puis après, elle dorme la journée. e di giorno si dorme. Et elle perd la concentration. Quindi c'è un abbassamento della concentrazione. Elles ne savent plus où elles mettent les choses. Non si sa più dove mettere le proprie cose, Et elle a l'impression d'être inutile. e c'è un sentimento di inutilità. Siamo al punto 7. Et parfois, des pensées de destruction. E spesso pensieri morbidi, punto 8, Et puis, morbidi de fatigue en même temps. e di Toujours stanchezza. fatigué. E stanchezza, sì. Et puis, la sensation d'avoir aucune énergie. E On a poi plus d'énergie. sensazione di vuoto. Alors, on définit la dépression. Quindi la depressione è definita Grave, sévère. una depressione severa Si pendant plus de 15 jours, on a 5 symptômes sur 10. se per più di 15 giorni abbiamo 5 sintomi sui 10. Tous, on a eu de temps en temps quelques symptômes. Tutti quanti noi una volta abbiamo avuto uno di questi sintomi, Suivant les circonstances de la vie. a seconda delle circostanze della vita. Mais d'accumuler plus de 5 symptômes pendant 15 jours, ça fait beaucoup. Ma se abbiamo più di 5 sintomi per più di 15 giorni, là dobbiamo preoccuparci. La dépression modérée, c'est 2 symptômes sur 10. La depressione moderata sono 2 sintomi su 10. Et suivant ces critères, lorsqu'on analyse une population, on se rend compte qu'il y a beaucoup de gens anxieux.
et dépressifs. E se andiamo a vedere queste caratteristiche nella popolazione generale, ci rendiamo conto che c'è tanta gente ansiosa e depressa. Et on a d'autres symptômes qui sont associés à cela, Ci sono altri sintomi che sono associati a questi, qu'on voit dans l'anxiété surtout. che vediamo nell'ansietà soprattutto. Les crises d'asthme, Le crisi di asma, les allergies, allergie, les maux de tête, emicranie, les migraines mal di testa, emicranie et les pertes de mémoire. e perdita di memoria. Mais vous comprenez bien que si vous avez une baisse de la mémoire, c'est pas toujours pour des dépressions. Ma vi rendete conto che anche se vi si abbassa la memoria non significa che siete depressi. Si vous perdez les clés demain, vous n'êtes pas dépressif. Hein. Se non trovate più le chiavi di casa non è che siete depressi, quindi non c'è da preoccuparsi. Ça m'est arrivé plusieurs fois. A me è capitato tante volte, Et je suis là, merci Seigneur. ma sono qui grazie a Dio. Maintenant les causes, pourquoi on arrive là? Ora le cause, perché si arriva lì? Comme je vous disais tout à l'heure, il y a énormément de causes. Come vi dicevo prima, ci sono tante cause Et on les a comprimées en 10 catégories. e sono state compresse in 10 categorie. Une cause génétique, Una causa genetica c'est familial. è una causa familiare, Dans la famille, on traite les gens et on retrouve ça dans cette famille. quindi nella famiglia si trova spesso questo problema. Vous avez d'autres situations où c'est lié à ce qui s'est passé dans la famille, mais dans l'éducation de l'enfant, dans l'enfance, le milieu familial. Un'altra causa è quella è causata dall'educazione parentale nella famiglia, quindi traumi o abusi, mancanza di amore. Voilà, on pourrait résumer ça, tout manque d'amour, Quindi ogni mancanza di amore plus encore les maltraitances, e gli abusi aggiunti a questo, avec l'augmentation de la pédophilie maintenant, con l'aumento della pedofilia in questo periodo storico, ça bloque le développement mental et l'enfant va rester, quel que soit son âge, avec le traumatisme à l'âge où il a subi. e questo andrà a bloccare lo sviluppo mentale del bambino e anche se crescerà, anche da adulto, rimarrà con questo trauma che ha subito. Et c'est un traumatisme qui va suivre toute la vie et qui va prédisposer à la dépression. Quindi questo trauma andrà a causare la depressione. Lié au style de vie. Le cause legate allo stile di vita. Actuellement, on a inventé les ascenseurs, In questo periodo storico sono stati inventati gli ascensori, les moyens de transport, i mezzi di trasporto, les grands écrans, gli schermi les giganti, vidéos. i video. On voudrait rentrer avec la voiture dans le salon. Vorremmo rientrare nella sala di casa con la macchina, Et partir et à rentrer dans le bureau avec la voiture. On fait 10 mètres par jour. entrare in ufficio con la macchina, facciamo 10 metri al giorno. Et maintenant, il y a la Coupe d'Europe, le football. Ora c'è la Coppa d'Europa, il calcio, Et vous avez 20 personnes qui courent sur le terrain et qui auraient besoin de repos. e avete 20 persone che corrono nello stadio e avrebbero bisogno di riposo, Et il y a 100 000 personnes qui les regardent sans rien faire, qui auraient besoin d'exercice. e 100.000 persone che le guardano senza fare niente, che avrebbero bisogno di correre. La dépression, c'est dans le stade. Hein. La depressione è nello stadio. On n'a plus de travail avec les mains, le travail manuel. Non c'è più il lavoro manuale, Les ébénistes, quelli che lavoravano il legno. eh bien, le travail manuel, c'est antidépresseur. Il lavoro manuale è un antidepressore, Mais maintenant, on est assis au bureau et on tape sur des écrans. ma oggi siamo seduti in ufficio e battiamo sulla tastiera.
On a été confinés, on n'a pas vu le soleil pendant une année. Siamo stati in quarantena e per un anno non abbiamo visto il sole. La lumière du soleil, c'est un antidépresseur. La luce del sole è un antidepressore. L'air frais également. E anche l'aria fresca è un antidepressivo. Donc l'environnement, ça a un effet sur la dépression. Quindi il nostro L'environnement. Il nostro ambiente ha un effetto sul nostro stato. La quatrième cause, c'est tout ce qui est autour du sommeil. La quarta causa è tutto ciò che è intorno al sonno. Actuellement, vous rentrez du travail, vous voulez écouter les informations. In questo periodo tornate dall'ufficio o dal lavoro e volete sentire le notizie. Mais quand vous rentrez du travail, vous aurez voulu parler à la famille. Ma avreste voluto parlare con la famiglia. On lui dit, chut, il y a le feuilleton, telenovela. Ma vi si dice no, shh, c'è la telenovela. On ne peut pas parler. Non si può parlare. Après, il y a les informations. Dopo c'è il telegiornale. Mais au téléjournal, on vous annonce déjà le film. Ma al telegiornale vi annunciano già l'altra telenovela. On dit, je vais juste voir le début. E vi si dice guarderò solo l'inizio, poi mi fermo. Et vous vous retrouvez à 11h30 à la fin. E vi trovate alle 11:30 di sera alla fine del film. Vous avez parlé à personne. Non avete parlato con Vous nessuno. êtes fatigué, vous allez au lit, vous ne pouvez plus dormir. Siete Trouble du sommeil. stanchi, andate a letto e non potete più dormire perché avete un disturbo del sonno. Et pendant que les parents regardent le film, les enfants sont aux jeux vidéo. E mentre i genitori guardano i film, la televisione, i figli stanno facendo i videogiochi. Et lorsqu'on fait un IRM du cerveau de ceux qui prennent de la cocaïne et de ceux qui regardent les jeux vidéo, c'est le même cerveau. E quando si va a fare un'analisi del cervello di chi prende cocaina e di chi gioca ai giochi video, che usa giochi video, è lo stesso stato del cervello. Et c'est la même dépendance. È la stessa dipendenza. Lorsqu'on retire ces jeux vidéo, l'enfant est dépressif. Quando togliete questi videogiochi ai ragazzi, vanno in depressione. Tu peux l'amener n'importe où en voyage, ça ne l'intéresse pas. Il cherche le jeu vidéo. E puoi portarlo dove vuoi in viaggio, in vacanza, non è interessato, vuole il videogioco. Et puis, lorsque la vie est difficile, E quando la vita è difficile pour tout le monde, per tutti, certains cherchent des appuis alcuni cercano dei supporti dans les addictions. nelle addizioni, Alcool, alcol, café, caffè, porno, porno, jeux d'argent, gioco di azzardo jeux vidéo. e videogiochi. Et c'est un engrenage. E questo è tutto una catena che non finisce più. Et puis vous avez la nutrition. Poi avete la nutrizione. Je vous ai parlé de l'alimentation. Vi ho parlato, vero, On dell'alimentazione. va voir tout à l'heure comment on manque de tryptophane, de tyrosine, de tout ce qui serait bon pour que le cerveau puisse produire les médiateurs chimiques de la synapse. Poi vedremo come il triptofano, la tirosina, che sono aminoacidi, quindi elementi essenziali delle proteine, omega 3 e altri, sono essenziali per la produzione di quei trasmettitori chimici di cui abbiamo parlato prima nella sinapsi. Et puis il y a des produits toxiques pour le cerveau Poi ci sono dei prodotti tossici per il cervello qui détruisent les cellules cérébrales, che distruggono le cellule cerebrali, en particulier le mercure. in particolare il mercurio. Où est-ce qu'on trouve du mercure? Dove si trova il mercurio? Dans le poisson, hein, c'est ça? Sì, nel pesce. Dans le poisson. Dans les amalgames des caries dentaires, lorsqu'on vous avez une carie, on vous met ça là. Et pendant des années, le mercure, il est libéré comme ça. Negli impianti che si mettono quando uno ha una carie, in quegli impianti piano piano si libera il mercurio. Je me suis trouvé un jour en Suisse, à Lausanne, avec une spécialiste de l'autisme.
Mi sono trovato un giorno in Svizzera con una specialista dell'autismo et elle avait remarqué que le mercure augmente le danger d'autisme aussi. e lei si era accorta che anche il mercurio aumentava il pericolo dell'autismo. Et on parlait des amalgames dentaires. E parlavamo di questi impianti dentali. De toute ma vie, j'ai mis un seul amalgame, une seule carie. In tutta la mia vita ne ho messo uno. Elle m'a fait respirer dans un appareil et elle a trouvé le mercure. E mi ha fatto respirare in un apparecchio e ha trovato del mercurio. Alors il y a des gens qui vont se faire enlever les amalgames Quindi, poi c'è gente che si andrà a far togliere questo dispositivo pour enlever le mercure. per togliere il mercurio. Mais c'est beaucoup plus dangereux. Pour faire ça, il faut faire une précaution énorme. Il faut isoler toute la dent pour qu'aucun mercure puisse rentrer dans la bouche. Ma è molto più pericoloso farlo togliere perché ci vorrebbe un'isolazione completa di quel dente per impedire che il mercurio vada nella bocca. Avec une énorme aspiration pour que ça aille pas pour intoxiquer le dentiste même. E con un'aspirazione enorme perché potrebbe andare ad intossicare anche il dentista stesso che fa l'intervento. Parce que si le mercure rentrait dans le sang, il irait dans le cerveau et ce serait beaucoup plus grave que de le laisser là. Perché se il mercurio andasse nel sangue, andrebbe nel cervello e sarebbe molto più pericoloso che lasciarlo lì. Donc il y a très peu de gens capables d'enlever le mercure des dents, il vaut mieux garder le mercure comme ça. Quindi ci sono molto pochi medici, quindi dentisti, capaci di andare a togliere quel dispositivo, quindi è meglio lasciarlo lì. Le mercure se libère doucement de la dent. Il mercurio si libera piano piano dal dente Et ensuite, il va s'éliminer par les cheveux. poi si andrà ad eliminare tramite i capelli. Et dans les pays comme en Guyane française où on extrait de l'or, il y a les mines d'or, E nei paesi come la Guyana francese dove ci sono delle mine d'oro dove si estrae l'oro, on utilise le mercure et on pollue les rivières avec le mercure. si usa il mercurio e si va ad inquinare i fiumi con il mercurio. Et les gens qui vivent dans la forêt amazonienne pêchent les poissons et sont intoxiqués au mercure. E la gente che vive nella foresta dell'Amazzonia va a pescare il pesce e lo mangia, quindi è intossicata con questo mercurio. Et certains ont des intoxications graves et on a remarqué qu'on retrouve le mercure dans les cheveux. E alcuni hanno delle intossicazioni molto pesanti e si è trovato questo mercurio nei loro capelli. Mais les gens les plus intoxiqués, les plus malades, on ne retrouve pas de mercure dans les cheveux. Ma la gente ancora più intossicata non ha il mercurio nei capelli. Les gens ont dit mais où est le mercure? E hanno detto ma dove si trova il mercurio? Eh bien ces gens-là ne peuvent pas éliminer le mercure par les cheveux et ils sont beaucoup plus intoxiqués à l'intérieur que les autres. Quindi loro non possono eliminare il mercurio tramite i capelli e sono molto più intossicati degli altri. Une troisième source de mercure. Una terza fonte di mercurio On a vu le poisson, on a vu les dents. La troisième source, c'est les vaccins. sono i vaccini. Abbiamo visto il pesce, il dente, la terza sono i vaccini. Le mercure, c'est un désinfectant. Il mercurio è un disinfettante, Ça tue tout. uccide tutto, Les virus, les bactéries et les cellules. i virus, i batteri e anche le cellule del nostro corpo. Donc si vous voulez désinfecter quelque chose pendant longtemps, vous mettez un peu de mercure et le vaccin, il est désinfecté pour toujours. Quindi se volete disinfettare qualcosa per tanto tempo, mettete il mercurio e il vaccino sarà disinfettato per sempre. On met aussi du mercure dans les gouttes. On met des gouttes dans les yeux pour désinfecter les yeux des enfants quand ils naissent. Si mette anche il mercurio nei coliri dei bambini per disinfettare l'occhio quando nasce un bambino. Et j'ai remarqué
qu'on met du mercure dans les yeux à la naissance des enfants. E io ho notato che si mette quindi del mercurio nell'occhio del bambino dalla nascita. Parce que le collyre, il faut qu'il soit propre. Alors pour désinfecter le collyre, on met du mercure dedans. Perché il colirio deve essere sterile, quindi per usarlo si mette un po' di mercurio dentro. Dans l'ancien temps, quand j'étais enfant, on désinfectait les plaies avec du mercurochrome. Quando io ero bambino si disinfettavano le ferite con del mercurocromo. Après, on a vu que c'était pas bon parce que ce mercure, il partait. E poi si è visto che non andava bene perché questo andava dappertutto. Donc, mercure. Quindi mercurio. Social, les causes sociales Cause sociali de la dépression. della depressione. On va dire deux extrêmes. Diremo due estremi. Quand vous avez un conflit Quando avete un conflitto avec une personne, con qualcun altro, siete in conflitto con qualcuno, c'est une source de stress et d'anxiété. questa è una fonte di stress e di ansietà, D'autant plus grave que la personne est proche de vous. soprattutto se la persona è una persona cara. Si vous avez un conflit dans le bus avec quelqu'un qui vous a marché sur les pieds, Se siete in conflitto con qualcuno in autobus che vi ha pestato il piede, ad esempio, vous avez une altercation violente, mais c'est fini. avrete un litigio violento, ma poi si chiuderà lì. Mais si c'est votre patron ou bien votre collègue de travail qui vous embête pendant des mois, Ma se il vostro datore di lavoro o un collega di lavoro che vi dà fastidio per mesi e mesi, ou si c'est dans la famille, oppure ancora in famiglia, ancora peggio, avec un enfant, con un figlio, avec un conjoint, con un coniuge, un processus de divorce, un processo di separazione, la personne résiste et puis un jour elle peut plus. la persona resiste e a un certo punto crolla. Et la dépression arrive souvent après la bataille. E la depressione spesso avviene dopo la battaglia. On tient et puis après quand c'est fini, alors là. Teniamo duro e poi quando finisce tutto crolliamo. Et puis il y a toutes les causes médicales, E poi ci sono tutte le altre cause, le cause medicali, en chirurgie, en réanimation. in chirurgia, in rianimazione. Des fois on voit la personne qui tient et puis un jour elle dit c'est fini, laissez-moi mourir. Spesso vediamo una persona che tiene duro e poi a un certo punto dice no, lasciatemi morire, non voglio più vivere. Et on doit les sortir tout de suite de l'hôpital pour qu'ils voient le soleil, qu'ils reprennent le moral, sinon c'est trop tard. E dobbiamo farli uscire subito dall'ospedale per farli vedere un po' di sole e riprendersi un po', se no avviene il peggio. Et puis il y a un type de chirurgie, la chirurgie cardiaque. E poi c'è un tipo di chirurgia che è la chirurgia cardiaca. C'est très particulier. Lorsqu'on opère le cœur, È molto particolare, quando si va a fare un intervento al cuore, même pour une petite chirurgie, on change un petit tuyau sur le cœur, une artère est bouchée, on met un petit morceau d'artère sur le cœur, on dirait que c'est pas grand-chose. anche per un intervento minimo, un cambiamento di un piccolo tubicino, un'arteria nel cuore, Mais dès qu'on touche le cœur, ça donne une dépression. ma appena si tocca il cuore, curioso, avviene la depressione. Mon père n'a jamais été dépressif de toute sa vie, mais un jour il a dû être opéré du cœur. Mais c'était pendant des mois, il n'avait plus envie de rien faire, il était dépressif. On dit ça, c'est très courant. Il faut savoir ça. Mio padre, ad esempio, per tutta la sua vita Sei non ha in mai decorso. sofferto di depressione, ma appena gli si è toccato il cuore, ha avuto un piccolo intervento, ha avuto questa depressione che è durata mesi e mesi, quindi è una cosa che capita molto spesso con gli interventi cardiaci. Et puis tout ce qui touche au lobe frontal. E poi tutto ciò che ha a che vedere con il lobo frontale. Le lobe frontal, c'est là où on prend nos principales décisions. Il lobo frontale è ciò che ci aiuta a prendere le nostre principali decisioni. Où
On a le système de raisonnement abbiamo il sistema di ragionamento et la partie spirituelle. e la parte spirituale. Le développement du lobe frontal, c'est le dernier qui se met en place au niveau du cerveau. Lo sviluppo del lobo frontale è l'ultimo che avviene a livello del cervello. À la sortie de l'adolescence jusqu'à 20-22 ans, Quindi c'est là que se met en place la dernière partie du cerveau. questo processo, ultimo processo, avviene dall'uscita dell'adolescenza fino ai 22 anni Ce qui circa. va déterminer la personnalité. E questo determinerà la nostra personalità. Et vous voyez, toute Il nostro perturbation, aussi bien dans la famille, dans les conditions sociales, dans l'alimentation, tout s'accumule pour qu'on puisse avoir des problèmes et avec des conséquences. Ma vedete tutto, c'è tutta una concentrazione di problemi in quell'età, in quel periodo di età che fa sì che che abbiamo dei problemi poi, che ci siano dei problemi poi con il nostro cervello, il nostro carattere. Alors cette situation d'anxiété et de dépression Quindi questa situazione di ansietà e di depressione va entraîner une dépression de l'organisme en entier. porterà a una depressione del fisico nella sua interezza. Je vous explique comment ça marche. Vi spiego come funziona. Sur Terre, Su questa terra il n'existe aucun système autonome qui marche tout seul. non c'è nessun sistema che è autonomo. C'est la loi de la thermodynamique. Questa è la legge della termodinamica. Si vous construisez une voiture, Se costruite una macchina, ad esempio, elle a fini d'être construite, on la met sur le parking. è stata costruita e la mettiamo nel parcheggio, Tout est terminé. tutto è a posto. On met la clé, Mettiamo la on chiave, tourne la clé, giriamo la chiave, elle ne va jamais partir. non partirà mai. On a fait une brouette améliorée. Abbiamo fatto una carriola migliorata, Mais si personne ne pousse la brouette, elle ne va pas bouger. ma se nessuno spinge questa carriola non si muoverà. Tu as fini de faire un vélo, Hai finito di costruire una bicicletta, si personne pousse la bicyclette, il ne marche pas. se nessuno spinge la bicicletta non funzionerà. Pour faire marcher un système, il faut aller chercher de l'énergie à l'extérieur du système et la mener à l'intérieur. Per far funzionare un sistema bisogna andare a ricavare dell'energia fuori da questo sistema e portarla dentro il sistema. Il faut aller chercher une batterie, Bisogna andare a cercare una batteria, mettre la batterie dans la voiture, mettere la batteria nella macchina elle va partir. e andrà. Si tu ne mets pas la batterie, Se non metti la batteria, c'est toi qui vas pousser la voiture. dovrai spingere la macchina. La cellule du corps, La cellula del corpo, que ce soit une cellule musculaire, che sia una cellula muscolare, une cellule du cœur, una cellula cardiaca, une cellule du tube digestif, una cellula del tubo digestivo, une cellule du rein, una cellula delle rene, elle ne peut pas fonctionner si tu lui donnes de l'oxygène et l'alimentation seulement. non potrà mai funzionare se gli dai solo ossigeno e alimento. Il faut qu'elle ait de l'énergie avec un câble électrique qui apporte l'électricité pour qu'elle fonctionne. Deve avere dell'energia con un cavo elettrico che gli porterà dell'elettricità per farla funzionare. Quand on a un traumatisme de la colonne vertébrale, Quando abbiamo un trauma della spina dorsale, on respire tous les jours, respiriamo tutti i giorni, on mange tous les jours, mangiamo tutti i giorni, mais tous les muscles où on a coupé le fil électrique, ils disparaissent, ils ne bougent plus, ils fondent. ma tutti i muscoli dove è stato tagliato il filo elettrico spariscono, è come se fondono, spariscono letteralmente. Vous avez déjà vu ça, ceux qui sont sur les fauteuils roulants? Avete già visto questo per gente che è sulle carrozzine, in carrozzina? Ils ont des jambes petites comme ça, Hanno delle gambe piccole, les muscles ont disparu i muscoli si atrofizzano parce que le câble électrique
ne fait pas fonctionner les cellules. Perché il cavo elettrico non fa funzionare la cellula. C'est pas le muscle qui fait fonctionner le cerveau, c'est le cerveau qui fait fonctionner les muscles. Quindi non è il muscolo che fa funzionare il cervello, è il contrario, il cervello fa funzionare il muscolo. Pour qu'une cellule du corps fonctionne, il faut 3 choses. Perché per fare funzionare una cellula del corpo ci vogliono 3 cose. De l'exercice physique Esercizio fisico pour amener de l'oxygène. per portare ossigeno C'est la plus importante. è la cosa più importante. 3 minutes sans oxygène, la cellule est morte. 3 minuti senza ossigeno e la cellula muore. Ensuite, vous avez l'alimentation. Poi avete il nutrimento, l'alimentazione. Si la cellule est mal alimentée, au bout de quelque temps, elle ne fait pas. Se la son cellula travail. non è nutrita, a un certo punto muore. Parce qu'une cellule, c'est comme une petite usine. Vous apportez les matières premières et elle produit un travail. Perché la cellula è come una piccola fabbrica, le portate la materia prima e lei lavora e produce cose. Oxygène, alimentation, maintenant il faut le câble électrique. Ossigeno, nutrimento, poi alla terza posizione ci vuole, scusate, l'elettricità. C'est l'énergie qui vient du cerveau. Questa è l'energia che viene dal cervello, Passe par le nerf et toutes les cellules sont connectées au cerveau. passa dai nervi e tutte queste cellule sono connesse al cervello. Quand je suis heureux, Quando sono felice, je suis amoureux, sono innamorato, toutes les cellules sont amoureuses. tutte le mie cellule sono innamorate. J'envoie une énergie de bonheur à mes cellules. Mando un'energia di felicità alle mie cellule. Si je vous dis de prendre un vélo et d'aller faire une course à 20 km, je demande d'aller voir quelqu'un à 20 km en vélo. Se vi dico di prendere una bici e di andare a vedere a fare una visita a 20 km in bicicletta, Ah, vous dites mais pourquoi il y a des taxis, mi le direte vélo. ma no, c'è il taxi, perché mi vuoi far prendere la bicicletta? Mais s'il y a une grève de taxi Ma se c'è lo sciopero dei taxi et vous êtes amoureux et vous allez voir votre amoureuse à 20 km, e siete innamorati e dovete andare a 20 km a vedere il vostro amore, prête-moi ton vélo. e mi direte dammi la tua bicicletta e pedalerete, Tu n'es pas fatigué. non ti stanchi. Mais s'il n'y a pas l'amoureux là-bas, chaque pédale, tu dis, ah, Ma se non c'è il tuo amore, ogni pedalata sarà come un supplizio. le même vélo, La stessa bicicletta, la même distance, la stessa distanza, le même muscle, lo stesso muscolo, mais pas la même énergie. ma non la stessa energia. Vous comprenez? Avete capito? Et quand il n'y a plus l'énergie, E quando non c'è più energia, j'envoie à mes cellules un message de dépression. mando alle mie cellule un messaggio di depressione. Mais parmi les cellules du corps qui sont essentielles, il y a les cellules immunitaires. Ma fra le cellule del corpo che sono essenziali ci sono le cellule dell'immunità, Qui nous défendent contre les maladies. che ci difendono dalle malattie. Ces cellules n'ont plus envie de travailler. Queste cellule non hanno più voglia di lavorare Et on a remarqué e si è notato que la plupart des maladies che la maggioranza delle malattie surgissent sorgono quand on est dépressif et que le système immunitaire ne veut plus travailler. quando siamo in depressione, che il nostro sistema immunitario non ha più voglia di lavorare. Attends, où est-ce que je suis cause? Alors, on va voir les dangers qui arrivent quand on est en dépression. E quindi vediamo i pericoli che ci saranno quando siamo depressi. On a une augmentation de la mortalité C'è un aumento della mortalità avec les accidents vasculaires, infarctus, cancer, pneumonie et suicide. con gli incidenti, con gli eventi cardiovascolari come ictus, infarto, i tumori, le pneumonie e il suicidio. Tout le monde
peut être affecté. Depuis l'adolescence, même chez les enfants. Tutti possono essere affetti Jusqu'à da questi, la anche i persona bambini. Avec complications sociales et familiales. Complicanze sociali e familiari. Et les solutions vont dépendre des causes. E le soluzioni quindi dipenderanno dalle cause. Dans la médecine classique, Nella medicina classica on emploie des médicaments. si usano le medicine. Il faut comprendre que dans le monde dans lequel on vit, Dobbiamo capire che nel mondo nel quale viviamo oggi, ce qui fait bouger le monde, ciò che fa muovere il mondo c'est le profit. è il profitto. Un dépressif, Una persona depressa c'est un bon malade è un buon malato, pour le docteur. è un buon come dire, paziente per il dottore. On sait qu'on va le voir souvent. Il dottore sa che lo verrà spesso. C'est comme les garagistes. È come i meccanici auto. Il y a des gens qui me disent j'ai un bon docteur, je vais le voir tous les mois. C'è gente che mi dice ho un buon dottore, lo vedo ogni mese. Bon, si tu le vois tous les mois, c'est pas un bon docteur. Ma se lo vedi ogni mese non è un buon dottore. Si tu es un mécanicien, tu es obligé d'aller voir tous les mois, le mécanicien change. Se devi andare dal meccanico auto tutti i mesi, cambia, non andare più da lui. Et les médicaments, c'est fait pour que tu reviennes toujours chercher un médicament. E i medicinali sono fatti per farti tornare sempre a prenderne un altro. Dans notre alimentation, on n'a plus de tryptophane qui va donner la sérotonine. Nella nostra alimentazione non c'è più il triptofano che andrà a produrre la serotonina. Alors on a inventé des médicaments E quindi sono stati inventati delle medicine qui ont bouché les aspirateurs. che vanno ad ostruire gli aspiratori. Comme ça, la sérotonine qui est libérée ici, elle reste à ce niveau-là et elle n'est pas détruite. Così la serotonina che entra nella sinapsi rimane lì e non è distrutta. Et on a une amélioration E quindi c'è un miglioramento dello stato chez 30% des patients. in 30%, nel 30% dei pazienti Pendant un moment. per un tempo. Et puis après, la sérotonine est utilisée E poi la serotonina è usata et puis on n'a plus de réserve. e non abbiamo più riserve. Et les médicaments ne marchent pas. E i medicinali non funzionano più. Et puis il y a 30%, un tiers, qui résiste au traitement. E poi c'è 30%, quindi un terzo dei pazienti che resiste ai trattamenti. Si bien que dans le traitement médical de la dépression, A tal punto che nel trattamento che è medicale per la depressione on ne traite pas la cause. non si tratta la causa. La cause, c'est d'augmenter la production ici. La causa è aumentare la produzione di triptofano, che è un aminoacido. Et on va voir comment on fait. Ora vedremo come si fa. Premièrement, il faut tenir compte de la cause. La prima cosa è tenere sempre conto della causa. J'ai un ami, il était directeur Ho un amico che era direttore d'une institution scolaire, d'un collège, di una scuola et il a découvert dans son collège des 2 ou 3 professeurs qui avaient fait des malfaçons, qui avaient falsifié des choses. Ok, e ha scoperto che nel suo istituto c'erano dei professori che avevano fatto del falso, qualcosa di falso. Donc il a renvoyé ses professeurs. E quindi li ha mandati a casa. Mais parmi l'un de ces professeurs, Ma fra uno di loro, di questi insegnanti che ha mandato a casa, il y avait la fille de son supérieur à l'académie. c'era la figlia del suo capo nell'accademia. Et l'académie, ils ont décidé que
on va licencier le directeur et on va garder la fille. E quindi l'accademia ha deciso di mandare a casa il direttore e di tenere la figlia. Et on a mis le directeur à la retraite anticipée. E hanno messo il direttore in pensione anticipata. Injustice. Ingiustizia. Injustice. Questa era ingiustizia. Dépression. Depressione. È arrivata la depressione. 3 mois. 3 mesi di depressione. Il a maigri. È dimagrito. Il ne peut pas supporter l'injustice. Non ce la faceva, non riusciva a sopportare l'ingiustizia. Je l'ai rencontré Io l'ho incontrato et les amis m'ont dit on ne sait pas quoi faire, on ne voit pas qui remonte de cette dépression. e fra amici dicevamo non sappiamo cosa fare, non lo vediamo tirarsi fuori da questa situazione. Maintenant, il me dit, E mi ha detto, moi je ne supporte pas l'injustice. io non sopporto l'ingiustizia. Il a un problème. Ha un problema. Si un poisson vous dit je ne supporte pas l'eau, c'est le poisson qui a un problème. Se il pesce vi dice io non sopporto l'acqua, è il pesce che ha un problema. On vit dans un monde d'injustice. Perché viviamo in un mondo di ingiustizia. Si vous ne supportez pas l'injustice, Se voi non sopportate l'ingiustizia, il ne faut pas sortir de chez vous. non dovete uscire di casa. Donc il a besoin d'un travail pour qu'on lui explique qu'il n'est pas le seul au monde qui a des injustices. Quindi ha bisogno che gli si spiega che lui non è l'unico al mondo a subire ingiustizie. C'était un Suisse. Hein? Questo è in Svizzera è successo. J'ai rencontré un Suisse un jour Ho incontrato uno svizzero un giorno en Afrique. in Africa. C'était au Rwanda, à Kigali. Era in Ruanda, a Kigali. Je suis dans la rue Ero per strada et je vois un blanc. Il n'y en a pas beaucoup. e vedo un uomo bianco. Non ce n'erano tanti all'epoca. Mais dans la rue, il pleure. Ma per strada sta piangendo. Il marche et il pleure. Sta camminando per strada e piange. Je le croise Vado da lui et j'ai dit mais il pleure. e dico ma sta piangendo? Je suis retourné vers lui, j'ai dit mon ami, qu'est-ce qui se passe? E vado e gli dico ma carissimo, cosa c'è che non va? Vous savez, en Suisse, tout est réglé. Hein? Sapete, in Svizzera è tutto regolato, sì. Même les chocolats ont des petits carrés réguliers. Hein? Anche i cioccolatini hanno dei quadretti molto regolari e S'ils ne sont precisi. pas réguliers, on jette. Hein? Se non sono precisi si butta. Lui, il est ingénieur agronome pour l'agriculture. Lui è un agronomo Et on l'a amené pour gérer une école d'agriculture. è stato portato in Svizzera per dirigere una scuola di agricoltura, di agronomia. Mais quand il est arrivé, Ma quando è arrivato lì, l'école d'agriculture n'était pas construite. la scuola non era stata costruita. On avait envoyé l'argent, Avevano mandato i soldi, mais il y avait un grand terrain, il n'y avait rien sur là. ma c'era un terreno vasto e vuoto Il était déprimé. e lui era depresso. J'ai dit, mon ami, viens avec moi. Ho detto amico mio, vieni con me. Je suis allé à l'aéroport. L'ho portato in aeroporto J'ai dit, cet homme, il faut qu'il soit en Suisse ce soir. e ho detto mandate quest'uomo in Svizzera stasera. Ils l'ont mis dans l'avion et l'ont ramené en Suisse. L'hanno messo nell'aereo e l'hanno riportato in Svizzera, Dans un pays bien réglé. in un paese dove tutto è regolato. Si vous voulez être tout réglé, il ne faut pas aller là-bas. Se volete che tutto sia regolato, non andate in Africa, Eux, ils sont habitués. perché loro sono abituati Mais così. toi, il ne faut pas aller là. Ma tu non andarci. D'accord? C'est pour Ok. ça tous les dépressifs, ils sont en Suisse. Hein. È per questo che tutte le persone depresse sono in Svizzera. D'accord? Ok? Ok. Trouver la cause. Trovare la causa. Deuxième chose, Seconda cosa, l'exercice physique. esercizio fisico. Vous devez pratiquer de l'exercice physique, Dovete fare esercizio fisico, quel que soit votre âge.
non importa la vostra età. Vous amenez de l'oxygène au cerveau, le cerveau tout à coup va avoir plein d'idées. Porterete ossigeno al cervello che ha subito un sacco di idee diverse. Si vous n'avez plus de rêve, Se non sognate più, pour avoir des projets, nel senso che se non avete più dei progetti, delle cose nel futuro, alors vous n'avez plus envie. allora non avete più voglia di vivere. Le taux de suicide le plus élevé chez les adolescents, Il tasso di suicidio più elevato negli adolescenti c'est pas dans les pays d'Afrique où ils n'ont pas à manger, non è in Africa dove non hanno da mangiare, c'est en Suisse. è in Svizzera. Tout est fini, È finito tutto, tout est nettoyé, è tutto pulito, non c'è più niente da fare, il n'y a plus rien à faire. quindi non hanno niente da fare. Mais en Afrique, Ma in Africa tout est à faire. tutto è da fare. J'ai réussi à trouver un vélo, Io sono riuscito a trovare una bicicletta in Africa, mais il n'y a pas les roues. ma non c'erano le ruote. Demain, je vais trouver les roues. Ho detto domani troverò le ruote. J'ai trouvé une roue. Ho trovato una ruota, J'ai été travailler à Cuba. sono andato a lavorare a Cuba. Le collègue médecin, il me dit, j'ai 2 voitures. Il mio collega medico mi ha detto ho 2 macchine. Il en a une qui fonctionne, mais j'ai peur d'entrer dans la voiture. Ne ha una che va, però io avevo paura di entrare in macchina con lui. Bon. Il m'a dit, j'en ai une autre derrière l'hôpital. Mi ha detto ne ho un'altra dietro l'ospedale. C'est une voiture qu'on met à la casse. Elle n'a pas les roues, elle n'a rien. Ma quella macchina non aveva né ruote né niente. Il m'a dit, je vais trouver un moteur. E mi ha detto troverò un motore. Il a beaucoup de projets. Aveva tanti progetti. Il a I de progetti- l'espérance. aveva tanta speranza. Si vous êtes dépressif, il faut faire un stage à Cuba. Se siete depressi andate in tirocinio, a fare un tirocinio a Cuba, Un stage en Afrique. il tirocinio in Africa. Vous voyez? C'est là qu'il faut prendre les vacances. È lì che dovete andare in vacanza. Vacances antidépressives. Vacanze antidepressione. Après l'exercice physique, c'est la lumière. Dopo l'esercizio fisico, la luce. Actuellement, on part de la maison. On a regardé la télé toute la nuit. Ora partiamo da casa, abbiamo guardato la televisione tutta la notte, On est habillé comme ça, on va au bureau siamo vestiti bene, andiamo in ufficio et on rentre à la maison. e poi torniamo a casa. 6 jours par semaine. 6 giorni a settimana. Le 7e jour, on va au culte. Il 7° giorno andiamo al culto, On dort l'après-midi. dormiamo al pomeriggio, Peut-être on sort un petit peu s'il fait beau. forse usciamo un pochino se c'è bello, Sinon, le dimanche, on reste à la maison. se no la domenica si sta a casa. Où est la lumière du soleil? Dov'è la luce del sole? Zéro. 0. Vous multipliez par 52 semaines. Moltiplicate quella settimana che abbiamo descritto per 52, La lumière transforme le tryptophane en sérotonine, ma la luce trasforma il triptofano in serotonina, améliore l'humeur et calme les nerfs. migliora l'umore e calma i nervi. La meilleure lumière, c'est la lumière du matin. La luce migliore è quella del primo mattino. Si vous voulez tuer votre grand-mère Se volete uccidere la vostra nonna pour prendre l'héritage, per avere i suoi beni, vous lui achetez un bon fauteuil compratele una poltrona qui masse le dos, che massaggia la schiena, qui a la musique. che ha la musica, Elle peut regarder les télénoveles. può guardare le telenovele, Elle bouge plus du fauteuil. 1 an plus tard, vous avez l'héritage. non si muove più e un anno dopo avrete i suoi beni. Maintenant, si tu veux garder ta grand-mère, Ma se vuoi mantenerla in vita, tua nonna, tu lui fais un cadeau. fale un regalo, Des baskets neuves. delle scarpe da ginnastica nuove Et tu lui dis, on va marcher maintenant. e dile andiamo a camminare nonna. Le premier jour, elle va faire 30 mètres. Elle dit, ça va, j'ai mal.
Il primo giorno farà 30 metri, dirà no, basta, ho tanti dolori. Mais un mois plus tard, elle va faire 1 kilomètre. Ma dopo un mese farà 1 chilometro. 6 mois plus tard, 6 mesi dopo, c'est toi qui ne vas pas la suivre. sei tu che non potrai seguirla. Elle n'a plus de douleur, Non ha più dolori, plus les genoux qui fait mal. non ha più le ginocchia che fanno Elle est en male. forme. È in forma. Tu ne vas pas toucher avant 100 ans ton héritage. E anche dopo 100 anni non potrai avere quei beni. Troisième chose, on a parlé du sommeil, je vais vite. Hein. Quarto punto, abbiamo parlato del sonno. Pas de télévision dans la chambre. Nessuna televisione in camera. Manger au moins 3 heures avant d'aller au lit. Mangiare almeno 3 ore prima di andare a letto. Et pour s'endormir, il faut rester dans la même position au moins 20 minutes. E per addormentarsi stare almeno 20 minuti nella stessa posizione. Si vous tournez sans arrêt dans le lit, vous n'allez pas dormir. Se vi muovete se vi muovete in continuazione non potrete addormentarvi. Pas d'écran avant d'aller au lit. Nessuno schermo prima di andare a letto. Ça enlève une hormone, comment ça, La mélatonine. la mélatonine, qui est l'hormone du sommeil. Les écrans enlèvent la mélatonine et vous ne pouvez pas vous endormir. Nessuno schermo prima di andare a letto perché questa luce ci toglie l'ormone del sonno che è la melatonina e non potrete addormentarvi. La quatrième chose, c'est maintenant l'alimentation. La quarta cosa è l'alimentazione. Il nous faut du tryptophane Ci serve il triptofano qui va nous permettre d'arranger la synapse, hein, la connexion. Sì, il triptofano che ci permetterà di avere la connessione nella sinapsi. Vi ricordate della serotonina? Et on va voir tout ce dont on a besoin ici. E vediamo tutto ciò di cui abbiamo bisogno qua. On va aller petit à petit. Andiamo un passo dopo l'altro. Et si je vais vous laisser... On a l'habitude de dire qu'une bonne alimentation, ça donne une bonne humeur. Siamo abituati a dire che una buona alimentazione dà un buon umore. Mais les docteurs ont un autre dicton. Ma i medici hanno un altro modo di dire. Qu'on ne partage pas tellement avec les malades, sinon on va perdre des clients. Che non dicono molto ai pazienti perché sennò perderanno dei clienti. On dit un gros ventre, petit cerveau. Dicono pancia grossa, piccolo cervello. D'accord? Ok? Il y a des aliments dangereux pour le cerveau. Ci sono degli alimenti pericolosi per il cervello, Ça détruit le cerveau. che distruggono il cervello. Le plus dangereux, c'est le poulet. Il più pericoloso è il pollo. Il pollo, Les œufs, le uova, le bœuf, hein, le steak, la carne di vitello, les sauces, le salse conserva, comment on appelle, la charcuterie, gli insaccati, ecco. les saucisses, les salamis. Gli insaccati, sì. Pourquoi? Parce que pour épicer la saucisse, Perché pour donner le goût, guarda, per dare gusto, sì, on met du salpêtre. si mette del sal, non so cosa significa. Non, c'est pas du sal. C'est pas du sel. C'est du salpêtre. C'est un conservateur. Si mette un conservatore, non è una spezia, è un Un conservante. additif È un qui est conservante dangereux pour le cerveau. che è pericoloso per il cervello. Le poisson, on a parlé tout à l'heure du poisson, parce que le poisson est pollué Il pesce che è inquinato, come l'abbiamo visto prima, avec le, comment on appelle, il mercurio. le mercure. Con il mercurio. Vous allez, si vous avez une rivière qui traverse la ville, Se avete un fiume che attraversa una città,
Si vous pouvez boire l'eau de la rivière, vous pouvez manger le poisson. Se potete bere l'acqua del fiume, potete mangiare anche il pesce che c'è dentro. À Paris, A Parigi il y a une grande rivière, la Seine, qui c'è un traverse grande Paris. fiume, la Senna, che attraversa Parigi. Après, à la sortie de Paris, All'uscita di Parigi, tous les poissons sont des poissons femelles. tutti i pesci sono pesci femmine, Parce que les femmes de Paris prennent la pilule, perché le donne di Parigi prendono la pillola, elles urinent les hormones de la pilule dans la Seine, le loro urine con le ormoni della pillola vanno nel fiume, c'est nella des Senna, hormones femelles, e sono ormoni femminili, et tous les poissons deviennent féminines. e tutti i pesci sono quindi di sesso femmine. Et nous, on mange du poisson Grazie. E noi mangiamo questo pesce et on devient féminin. e diventiamo anche noi femmine. Sì. Il y a bientôt plus d'homosexuels que de bisexuels. Ci sono quasi più omosessuali che bisessuali. On ne sait plus si c'est des hommes ou des femmes. Non sappiamo più se sono uomini o donne. Poisson. Il pesce, Les hamburgers. gli hamburger. On a déjà discuté, la charcuterie, le porc. Abbiamo già parlato degli insaccati, del maiale e della pizza. Bon, je vais effacer la pizza puisqu'on est en Italie. Ora cancello la pizza perché siamo in casa. La cancello, non dovevo metterla. Perdonatemi. Attention. Pourquoi? Perché? Pourquoi? Perché la pizza? Parce que la pizza, il y a du fromage. Perché sulla pizza c'è il formaggio Et la moitié du fromage, c'est de la matière grasse. e la metà del formaggio è materia grassa. Et je dois vous expliquer quelque chose. E devo spiegarvi qualcosa. Tous les produits chimiques qu'on met dans la nature, Tutti i prodotti chimici che sono in natura, pesticides, pesticidi, herbicides, erbicidi, métaux lourds comme le mercure, metalli pesanti come il mercurio, on mange ça, li mangiamo ils se concentrent e si concentrano dans les animaux, negli animali, dans les plantes nelle piante et chez l'homme. e nell'uomo. Mais c'est des produits chimiques hormonaux, Ma sono prodotti chimici ormonali, féminins, femminili, qui donnent le cancer du sein che danno il tumore al seno et de prostate. e della prostata, Et quand ils rentrent dans un organisme, e quando entrano in un corpo, in un organismo, une plante, una pianta, un animal un animale ou l'homme, o l'uomo, c'est pas comme un médicament. non funziona come un medicinale. Un médicament, tu prends le comprimé, Un medicinale lo metti in bocca le lendemain tu l'as déjà uriné. e il giorno dopo l'hai già eliminato attraverso le urine. Je suis obligé de donner un comprimé 2 fois par jour. E per cui io devo prendere la medicina 2 volte al giorno perché lo elimino. Mais les produits chimiques toxiques, quand ils rentrent dans l'organisme, ils s'accrochent et ils restent dans l'organisme. Ma i prodotti chimici tossici quando entrano nel nostro corpo rimangono lì, rimangono lì fermi. C'est comme si tu mets un bidon à la pluie. È come se metti un Basso. vaso quando piove. Tout ce qui rentre reste là. Tutto ciò che entra rimane Et ça va dans une poubelle, e tutto ciò va in una spazzatura, dans l'organisme. in un patume che c'è nel nostro corpo. Et la poubelle, E questo patume écoutez bien, c'est la graisse. è il grasso. Donc la pire partie que tu puisses manger d'un animal, c'est la graisse. E quindi la parte peggiore che puoi mangiare di un animale è il grasso, Parce que c'est la poubelle perché quello è il patume chimique. chimico. Je vais vous faire comprendre quelque chose. Vi voglio far capire una cosa.
c'est très difficile de savoir où sont les produits chimiques. È molto difficile capire dove vanno i prodotti chimici. On n'a pas mis de la couleur. Non c'è un colore, Ces produits ont 4 caractéristiques. ma questi prodotti hanno 4 caratteristiche. Ils sont indestructibles. Sono indistruttibili, Ils ne sont pas biodégradables. non sono biodegradabili, On les pose ici, sono messi lì, 200, 500 ans après, ils sont dans la nature encore. dopo 500 anni li ritrovate sullo stesso punto. Deuxièmement, ils s'accumulent Nel dans les secondo, organismes, c'est ce que je si viens de dire. accumulano nel corpo. Quatrièmement, ils sont hormonaux, In quarto luogo sono prodotti ormonali, féminins. soprattutto femminili, Et quatrièmement, ils sont cancérigènes. e sono anche tumorigeni. Mais il y a des fois où on peut facilement doser les produits chimiques. Ma ci sono dei casi in cui possiamo facilmente analizzare e dosare questi prodotti chimici. Quand ils sont radioactifs, Quando sono radioattivi, il y a eu l'explosion de la centrale nucléaire de Tchernobyl c'è stata l'esplosione della centrale nucleare a Chernobyl, en Ukraine. in Ucraina, Et les produits chimiques sont allés dans les nuages et sont arrivés sur l'Europe. e i prodotti chimici sono andati nelle nuvole e sono arrivati sull'Europa Et en Corse, Et- l'île Corse, e in en Corsica, Méditerranée, in Mediterranea, in Corsica, la pluie est tombée une nuit. c'è stata una pioggia una notte, La pluie radioactive. una pioggia radioattiva. Et la radioactivité, avec un capteur, on peut savoir combien il y a de réactivité. E la radioattività può essere misurata con uno strumento e si può sapere quanto è radioattivo quel prodotto. Ça produit des bips. E con questo strumento produce dei bip. S'il n'y a pas de radioactivité, ça fait bip, bip, bip. Mais s'il y a beaucoup de réactivité, vous arrivez, ça fait trrrr. Se Allora- non c'è radioattività fa bip, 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 però se c'è la radioattività c'è un rumore continuo che non posso fare. Bip, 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 bip. Alors en Corse, après la pluie, Quindi in Corsica dopo la pioggia il y avait 800 coups par minute. c'erano 800 colpi al minuto. On a dit, il y a radioactivité, il ne faut pas manger les salades, il ne faut pas manger les fruits, il ne faut pas attendre que la pluie nettoie ça. E si è detto c'è la radioattività, non mangiate più frutta o verdure o insalate, aspettate che la pioggia lavi tutto. La pluie lave tout, où ça? La pioggia ha lavato tutto. E dove è andato il prodotto? À la mer. Nel fiume, nel mare. Et qu'est-ce qu'il y a dans la mer? E cosa c'è nel mare? Et moi, je veux savoir combien de temps la radioactivité reste dans la mer. E io vorrei sapere quanto tempo rimane la radioattività nel mare. Les produits de dégradation des centrales nucléaires I prodotti di degradazione delle centrali nucleari en Ukraine ou à Fukushima au Japon, in Ucraina o a Fukushima in Giappone. vous êtes bien assis là, hein? Siete seduti bene? La demi-vie, la moitié de la vie du produit, L'emivita del prodotto c'est 200 000 ans. sono 200.000 anni, la vita media. Mi avete capito? Perché Bon, speranza. voilà, là, tout le monde est dépressif maintenant. Ora quindi siete tutti depressi. Alors, en Corse, In Corsica. on revient en Corse. Torniamo in Corsica. On a dit, il ne faut pas manger. Hanno detto non mangiate frutta e verdura. Tout le monde a compris, Tutti hanno capito, sauf tranne les chèvres. le capre. Les chèvres mangent l'herbe. Le capre mangiano l'erba. 800. 800, 800, 800, 800. Et les Corses, ils font du fromage de chèvre. E i corsici fanno un buonissimo formaggio di capra. On a dosé les fromages de chèvre. Sono andati ad analizzare i formaggi di capra 15 jours après, dopo 15 giorni avec le capteur. con lo strumento. D'après vous, il y avait plus ou moins? Secondo voi c'erano più bip o meno bip di quella che c'era nella verdura? 800 dans l'herbe, 800 nell'erba, 15 000 dans le fromage. 15.000 nel formaggio.
Personne n'a mangé la salade à 800. Nessuno ha mangiato l'insalata che aveva 800 bip. Tout le monde a mangé le fromage de chèvre. Tutti hanno mangiato il formaggio di capra. Fromage, Formaggio, poubelle spazzatura pour les enfants. per i bambini. Le beurre, Il burro c'est 100% poubelle. sono 100% e 100% patume, Mais le fromage, c'est seulement la moitié, 50% de poubelle. ma il formaggio è solo metà patume. Poubelle, Patume, c'est poubelle. sì. Mais vous avez remarqué une chose, Ma avete notato una cosa? mais vous n'avez pas fait attention. Non siete stati attenti. Je vous ai dit que quand les produits chimiques toxiques rentrent dans l'organisme, Vi ho detto che quando i prodotti chimici tossici entrano nel corpo ils s'accrochent si legano dans la graisse. nel grasso. Comment ils sont sortis pour aller dans le lait pour faire le fromage? E come hanno fatto ad uscire per andare nel latte e fare il formaggio? Il y a une exception, C'è un'eccezione, une seule c'è exception. una sola eccezione. Quand l'animal ou la maman donne le lait à son bébé. Quando l'animale o una mamma dà del latte al proprio bambino. La maman accumule les produits toxiques dans la poubelle. La mamma accumula i prodotti chimici tossici nella patumiera. Et quand elle va donner le sein à son enfant, E quando dà del latte al suo bimbo, elle nettoie toute la poubelle et elle donne au premier enfant. pulisce tutta la sua patumiera che è il grasso e lo dà al primo bambino. Elle remplit la poubelle Poi riempie la patumiera di nuovo et elle donne au deuxième enfant. e la dà al secondo figlio. C'est pour ça que les cancers que faisaient nos grands-mères, È per questo motivo che i tumori che avevano le nostre nonne, maintenant c'est les jeunes filles de 18 ans qui ont les cancers. ora ce li hanno le giovani ragazze di 18 anni. En Martinique, on a une pollution In Martinica abbiamo un inquinamento avec un pesticide de la banane a un pesticidio della banana qui est là pour des centaines d'années. che è lì per centinaia di anni. Et on a dosé tous les produits pour savoir où était la plus forte concentration de ce pesticide, la chlordécone. E sono stati analizzati tutti i prodotti per vedere dov'è la maggior concentrazione di clordecone, che è questo pesticida, nei prodotti, insomma. Et la plus forte concentration qu'on a trouvée, c'est le lait de la maman pour le bébé. E la concentrazione massima che abbiamo trovato è nel latte della mamma, che è nel latte materno. Est-ce que l'alimentation, c'est important? Secondo voi è importante l'alimentazione? Encore plus pour la maman, Ancora di più per una mamma, qui peut intoxiquer son enfant. che può andare ad intossicare il proprio figlio. Tous les produits animaux sont pollués, et surtout la graisse animale. Tutti i prodotti animali sono inquinati, soprattutto il grasso animale. Chaque fois qu'on a une augmentation de l'inflammation, Ogni volta che c'è un'aumentazione dell'infiammazione, cette inflammation peut passer au niveau du cerveau. questa infiammazione può andare a livello del cervello Et ça va augmenter le risque pour la dépression. e questa infiammazione, quindi che va a livello del cervello, aumenta il rischio di depressione. Maintenant, on va voir les remèdes. Ora andiamo a vedere le soluzioni. Peut-être qu'on devrait faire une petite pause Ma parce forse que dovremmo fare una piccola pausa. je te fais un peu fatigué. Hein? Beviamo un goccio d'acqua. On va prendre 5 minutes Et pour aller aux toilettes. prendiamo 5 minuti et per puis andare après, in bagno. on va regarder les remèdes que Dieu nous a E donnés. dopo vedremo le soluzioni che il nostro Dio ci ha dato. Je ne peux pas faire des choses faciles avec des choses difficiles, alors c'est un peu long. Non posso Sì, fare désolé. una cosa semplice con qualcosa di difficile, quindi sarà un po' lungo, vi chiedo scusa per questo, perché è importante.